shrimp fried rice. Doris, you can take my Italian ice. Doris, you can take my baby rule. Even take my sweet tooth, but don't take my coconut. Mario! Mario! Oh! Mario! Dai, dobbiamo fare magna! Vieni a Bosch! Don't take my coconut. Don't take my coconut. Don't take my coconut. Che era una vera 500. Stavo svelando una chicca ai miei amici qua. Della sigla. Durante la registrazione della sigla, in quel cinquino, io stavo con le cioce e il nero dei tappetini mi è rimasto sul caccagno per eoni, neanche l'ammoniaca li ha levati. No, ma devi utilizzare la pietra pomice. La pietra pomice, va bene, cominciamo. Allora, puntata speciale questa dedicata prevalentemente ai vostri messaggi E alla poesia. che framezzeremo all'animazione, ragazzi, però adesso vi vado a svelare. Dobbiamo ringraziare, salutare, Aspetta, depennare, eliminare. C'ha ragione Mauro. Abbiamo una priorità. Io e zio Mario, Filippo purtroppo era impossibilitato per motivi di lavoro, diciamolo, siamo andati al liceo, al distaccamento del liceo Orazio, Diciamo che non mi ci avete sulla voluto. Nomentana. Ovidio Era Orazio Coclide, credo, forse. Siamo andati all'Orazio e abbiamo tenuto, tra virgolette, una lezione per quanto riguarda il fumetto italiano, l'excursus del fumetto italiano molto breve. È una parola grossa. Allora, Mauro ha parlato a Bangara insieme a me sul Esatto, fumetto italiano, ci davamo dati a cavolo e i ragazzetti, qualcuno fumava, qualcuno si scapperava, qualcuno faceva affari Non mi fregava assolutamente niente, però noi li salutiamo lo stesso. Per cui quando andrete in Belgio e vi chiederanno qualcosa sul fumetto italiano e voi non gli direte niente, avete fatto bene. È colpa di Mania. È colpa di Mania. Vi saluto anch'io, sono stato... La colpa è nostra. Oddio, aiuto, sono un terremoto. Niente, che succede? Questo è quello che succede in Belgio? O c'hai un po' di delirio tremens, Chicco? Un po' di delirio tremens. Bene, allora parliamo... fare gli stipendi qua dentro. Salutiamo i ragazzi dell'Orazio e facciamo vedere l'animazione di quest'oggi. Hanno Eccoli vinto qua. questo i ragazzi dell'Orazio. Esatto, e Riccardo, scusa, Riccardo, porti la scusa, con la potenza... E la potenza delle tue braccia, ce la fai a girare un attimo la telecamera invece di fare gli aeroplanini di carta? Grazie. Ecco. Sentite, ma io sono anche d'accordo con loro, ma sono anziani, allora perché c'hanno una velocità pari a ovo, vai. Guarda, allora, lasciamo l'inquadratura fissa, ci spostiamo noi. Ah, c'è A ragione. seconda della telecamera, tipo noi. No, guarda che Chicco qualcosa fa. No, Chicco anche lui è anziano, poi è laziale, insomma, dai. Beh, per questo pure Riccardo è un altro ruba stipendi, laziale che ruba stipendi. Noi quest'oggi parleremo di Occhio Malocchio, Prezzemolo e Finocchio e della soldatessa alla visita militare. No, stiamo scherzando. Stiamo scherzando. Quest'oggi andiamo a parlare di poesia. Tieni Aeroplanino Man qua, mi sembri un po', come dire, autistico. Un po' Montella. Senza offesa naturalmente, Per gli carità. Mamma mia. Boys B, il DVD, volume 3, eccolo guardate qua. i soldi dei contribuenti, a che serve? Un concentrato di poesia che noi andremo a farvi vedere, inframezzato ho detto la seta aspra, inframezzato da milioni di vostri messaggi, per cui dalla regia, se intanto volete partire, mi è scappato, volete partire dal primo spezzone, noi poi leggeremo, alle foglie morte. Non si è visto. In autunno le foglie cadono dai rami per cedere il posto alle nuove foglie verdi che in seguito verranno. Si dice sia così per le foglie morte, che si adagiano al suolo ondeggiando. Per quanto possa sembrare triste, sicuramente in primavera germoglieranno nuove foglie verdi. Anche per i posti vuoti che si spalancano nel cuore, forse, succede la stessa cosa. I ragni cadono dai rami come delle foglie morte. È un momento di poesia, dai. Ma nemmeno il venerdì santo, nemmeno questo Io giorno. lasciamo fare i ragni. Non caverei mai un ragno dal buco se I viene ragni così, cadono dai ragni. Facciamo così?
No! Perché leggiamo, non manteniamo la promessa che abbiamo fatto di leggere milioni di allora, messaggi? visto che ultimamente li abbiamo trascurati. Ma non c'è Perché bisogno di fare il vai, cappello, vuoi leggere? Niente cappello? No. Ni hao. Come vi va la vita? Spero bene. Devo chiedervi una cosa. Su internet ho letto che il 15 aprile delle per gambe Dynamic uscirà il manga di Sayuki. È vero? No. Noi speriamo, non ci siamo ancora arrivati il 15 aprile, il giorno che ci saremo arrivati guarda, lo diremo. manca poco, possiamo ancora aspettare. Manca poco. Manca poco, hai visto? Vedi anche tu. Hai visto qua? L'orologio biologico. Sto facendo male da solo, non so che c'ho, però ho una potenza Dai, leggere una. nell'indice. Ciao ragazzi, sono Stefano di Roma. Mi sapreste dire se Nasuto diventerà mai gioco per la Play 2? Grazie, grande Fagiolo. Beh, per la Play 2 hai Nasuto voglia, è già hai voglia, ce ne un sono gioco ben per- due per la Sì. PlayStation 2 se non No, vado. sono non due sbaglio. per GameCube e uno per la Play 2. Non erano due per la Play 2? Due per la Play 2? Se non si chiamerebbe due, dai. Ah! Guarda Chicco, disgraziato, terribile. Va no, bene. no, comunque ce ne sono due per il GameCube e uno per la Play 2. Già disponibile, solo che solo in versione Io ho giapponese. notizie diverse. Sì? No, Ah. però insomma, Ma però però- E contraddirti. ce ne sono due per Game Boy Advance, volendo dire. A Però, proposito, allora, a ti chiedevano proposito. di Sayuki? No, di Sayuki Sì. chiedevano Sì, sopra. allora ce n'è un'altra tua sorella. Che dice? Ciao ragazzi, sono molto appassionata a manga e volevo sapere se e quando uscirà il manga di Sayuki. Ciao, siete fortissimi Lavinia. Ah, me lo potevi chiedere Ah, a casa? a casa, te lo dicevo se- direttamente. ci fai che- perdere tempo cioè, qui. mandi i messaggi qua. E insomma. qui, allora, il buon indirizzo ci manda, come faccio a mandarvi dei disegni? Oh, perfetto. No, no, allora, ti se dalla conosciamo. regia sono pronti, possiamo mandarlo un attimo in sovraimpressione. Comunque potete scrivere a Maniacs, via Damiano Chiesa 8 00136 Roma. Se non li Bene. mandate è meglio, Ma visto perché quelli che Maniacs? sono No, più che arrivati. altro speriamo che il Ma dottor... perché Maniacs è scritto così? Perché gli andava così. una variante, andava così, perché andava quello così. è proprio- è No, quello- speriamo che il dottor Gervasio ritorni in trasmissione perché l'altro giorno dice, sto registrando Ma se- per Disney Channel, allora sai. Beh, ormai, sai, se è lo un'altra dirà, Marco, cosa. se ritorni ci fa piacere, sai, 3-4 scoppoli te li diamo. No, E perché allora- poi porta male Allora, fare forse degli questo- sgarbi a noi. Allora, esatto. forse questo SMS era proprio per Marco, perché c'è scritto domani ci vieni, fammi sapere TVB. Vabbè, Io ci vengo. farà- Marco. facciamogli sapere per carità. Faccelo sapere, Mauro. Va bene. Noi abbiamo ipotizzato che fosse per te, però. Sì. però- no. Ne leggi uno tu, Mario? Io poi leggo un qualche Miles. No, allora leggo io la Miles. No, stavo leggendo, cioè, alcune non si possono leggere perché ci Va sono bene, degli insulti. ne leggo Ma uno io leggili allora. gli insulti, Ne leggo ma uno dai. per il Trombetta Vendetta 3. Quando subito, incomincia guarda un po'. ha parlato di insulti. Esatto. Quando questo è incomincia a importante. parlare di CGI non si comincia a capire niente. PS, ma come beep parli? Modera i termini beep, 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 beep. Non potevo leggere purtroppo, non potevo leggere. Non potevo. Ciao ragazzi, Poi sono morte. Stefano di Roma. Stefano! Ecco, sapreste dirmi se Nasuto in Giappone è finito? Ancora? No, non è finito Nasuto. Non è finito, continua Nasuto. Siete grandi Ancora. mitico Fra l'altro- fagiolo. Fra l'altro la serie animata continua ad avere dei indici di ascolto Tanto altissimi. successo, tanto Un successo. nuovo Dragon Ball, Tanto probabilmente. successo. Sì, sì. Ciao a tutti, sono una giovane fan dei manga e soprattutto di Takehiko Inoue. Potreste darmi delle informazioni su ristampe di Vagabond, Berserk e sulla prossima uscita di Real? Potreste farmi gli auguri durante la vostra trasmissione? Io compio 16 anni il 10-4. Ne sarei molto felice. Siete domani. grandi, soprattutto Mauro. Domani. Serena. Allora, Ma Serena, noi tanti vi facciamo auguri. milioni di auguri vieni per qua da domani. noi. Milioni di Vieni a auguri per trovarci. Pasqua, no? Ma vieni a trovarci qui in Buon trasmissione, facciamo gli auguri. Elvis. Buona Pasqua e poi cioè, Rispondiamo. Dite che non leggiamo i messaggi, in realtà noi li teniamo per i tempi maturi. Esatto. Perché Eccolo qua. è appena uscita la Questa è la mega ristampona, ristampa. guarda che servizio telecamere qua. La mega ristampona di Vagabond con volume balenotto. Ti stanno da prendendo, una parte. ti Lo stanno so. prendendo per il No, muscolo non orbicolare, L'ho preso per il tempo così. E deve essere un coglione, ma no, sei un eroe. Allora, la ristampa fra l'altro è gigantesca e oltretutto C'ha le pagine a colori, ha le e pagine ha la a colori. sovracoperta, quindi E è alla veramente... Sono disegnate. sono disegnate tutte sì, quante sì. le pagine, quindi veramente bella. Quindi se volete... Un bel balenotto, ho detto, direi. Ho detto... Praticamente raccoglie il... il primo volume e mezzo della vecchia serie, diciamo. Esatto, beh, perché questo è il formato È originale. il formato originale, va bene. Gabriele, 12 anni, ci dice: faranno un continuo di Final Fantasy VIII? Se sì, la farete vedere l'anteprima? Allora, innanzitutto non vi è nessuna notizia per quanto riguarda un continuo di Final Fantasy VIII, ma ci sarà Esatto. semmai Advent Children, che è un seguito di ipotetico, Final sì, Fantasy VII, esatto, ed è esatto. un film in animazione Tra l'altro, computer grafica. ricordiamo il primo vero seguito di Final Fantasy, di un episodio di Final Fantasy, è stato Esatto. l'X2, L'X2, che è sì. stato il primo proprio esempio della Square di videoludicamente seguito di- parlando. Esatto. Comunque, Poi- se ci dovesse essere, stai tranquillo che noi lo faremo vedere tramite il Pro 18. Sicuramente.
andrò appositamente Naturalmente. spesato in Giappone dall'orecchia di Mauro che si sta Ciao. scaldando tantissimo. Comprati il rapao. Sono Vale. Salutami Falcao. Vorrei... Vale. Esatto, lei ce lo poteva Vale, dire, però volevo non lo dirselo scrive. qui. Pure tu che fai con Vorrei la sapere sorella? se c'erano altre serie di Full Metal Panic se verranno trasmesse in TV. No, Metal Panic è- no, però abbiamo il secondo spezzone di Boys B. Eccolo. Attimi di poesia. Dove continuano a veramente- cadere le foglie. No, stavolta c'è dell'altro. foglie morte. C'è No. di meglio, come il ghiaccio nero. Il ghiaccio Prova nero. prova a sentire. Ghiaccio nero. Black Eyes. Beh, siamo rimasti su di me. È rimasto sul ghiaccio. Quando tutti i rumori cessano e come il ghiaccio si insinua penetrante nella stanza l'atmosfera notturna, senza riuscire a dormire mi stringo al futon. E allora lei arriva, d'improvviso. Tanto da farmi voler piangere, tanto da stringermi il cuore. Una tristezza dolorosa e desolante. Lei arriva al cuore? all'improvviso e pa! Come il ghiaccio nero si infila. E ti stringo il cuore, vedi? Diccelo. Ti viene voglia di Sì, piangere. ma non sta là, ecco, sta un po' più vicino. No, ma lui ce l'ha qua. Tu gli stai toccando una Lui tetta. ce l'ha- ce l'ha proprio qua, Mauro. Stai toccando una tetta. No, è che c'è questa... no, perché noi siamo in prima non serata. vorremmo mai fare... A proposito di seguiti, mi chiede sempre Gabriele, Gabriele. faranno un continuo su Prince of Persia per PlayStation 2? Sì. già è stato segnato Sì, tutto quanto. confermo. Allora, verrà probabilmente presentato qualcosa al prossimo E3. Me l'ha detto il dottor Tra poco, Celentano. quindi, manca Me veramente l'ha detto il poco. dottor Celentano. Proprio vedi? lui che è della Vedi? Ubisoft in effetti, vedi che ti ricordi? E poi lo sto c'è dicendo. un'altra mail con oggetto saluto, il testo salve. Finito qua. Beh, ovviamente. Interessante, Beh, chiaro. interessante. Quindi finisce così. Sei talmente brutto che se ti avvicini al computer parte l'antivirus. Lo so, Dice e la cosa Marzia. peggiore è che l'antivirus crasha. Oltretutto. Che? Niente, ce ne sono altri. Sì, se ti accorgi che nessuno ti ama, nessuno si cura di te, tutti ti ignorano, dovresti cominciare a chiederti: ma puzzo? Perché ci siamo Io allontanati non lo so, tutti? però mentre ci allontaniamo, usciamo dallo studio, vediamo un altro spezzone. Ah, vedi che lo è spuzzone in veramente questo c'è un caso. CD sotto la scena. Con il suo abbraccio avvolge dolcemente la tristezza. Con il suo tocco decora gentilmente la gioia. Mentre silenziosamente continua a cadere. Li mandiamo dopo, dai. Quante interruzioni ci sono non lo so. Comunque complimenti per la trasmissione Gundam Rules. Ah, ma è finito lo spezzone, pensavo fosse ancora la poesia. Eh sì, che diceva Gundam Rules. Bella questa No, inquadratura però così, eh? Qui c'è qualcosa, questa è che proprio non, bella. qui c'è qualcosa che non mi quadra. Sì. L'inquadratura. Ciao cretinoidi, come state? Vabbè, Io quello è già tutto normale. bene, seguo un po' saltuariamente il vostro programma perché non riesco a capire quando trasmettete. Mo' devo andare a scuola. Non Allora, trasmettiamo a quell'ora, questo è certo. Allora, o l'hai registrato e quindi sai quando trasmettiamo, o se stai andando a scuola dopo la nostra trasmissione c'è qualcosa che non Vai va. Vai a una che non scuola Perché notturna. il venerdì andiamo alle 21:15, 21:15, il quell'altra lunedì all'una di notte, non si sì. sa, ma sicuramente dopo lunedì notte, quindi a sto punto. Beh, Andiamo. ma a questo punto possiamo Dammi dire... un foglio, va. Ciao da Andiamo in Ciber... pausa? Sì, allora scusami se ti interrompo Filippo, ma dobbiamo andare in pausa. No, non te lo perdonerò mai. Salutiamo la Ce l'ho sorella fatta- Piola. Ce l'ho fatta a mandarlo via, eh? Chiola. Don't take my coconut. Non volevo essere a favore di Chicco. siamo ripartiti, ma siamo in attesa dell'ospite The Trumpet. È un Trumpet, ospite del quale abbiamo letto un prestigioso. fantastico Si è messaggio prima. risentito dopo quell'email. Ma come? Ho detto tutti i beep, per cui... Beh, perché erano No. tutti complimenti nei Vabbè, non è censurati. abituato, vogliamo dire. noi abbiamo già preso tonnellate di insulti, per cui ci scorrono addosso. Come questo. Ciao belli, sposatemi. Sono un elfo e mi chiamo Morwen. Questo è grave però. Volevo salutare tutti gli amanti dei fumetti e del Signore degli Anelli, il film più bello. Ciao a tutti. Ciao, Ciao, caro. Ciao caro, Ciao, è ciao. stato veramente un piacere. Ah raga, Bellissimo. sono scemano, vi invito su www.maniacs.too.it. Un saluto e ricordate che se Maometto non va alla montagna va al mare. Oh. Sei venuto al mare? Attenzione, giustamente. Al mare vengo. al mare. attenzione. Sì, dimmi. Boys B, questo è proprio Boys B, la vuoi Ma questo leggere tu? l'abbiamo detto. Abbiamo già Beh, ma lo letto. vogliamo rileggere? Ma non sia credo il che ci caso. sia bisogno. Vorrei sapere se faranno un fumetto su Inuyasha. Ma guarda, Voglio non lo dire, so, io... sarà finito Inuyasha. Considerando che non lo so, è però. nato dal fumetto. Diciamo, mi sento quasi che al momento stiamo verso i 38 Esatto. numeri a maggio, però non lo so. E allora questo Non si lo riallaccia so, al discorso non lo prima della scuola, della replica e cose Ovvio, varie, perché ovvio. vi pare possibile che mi sono reso conto solo ora che lunedì siete in replica? E stai bene. Bene. La tua maglietta letta al contrario, parliamo quella di Enemy,
evoca in me bei ricordi, quindi leggete Enemy al contrario e i maschietti potranno fare due conti. Ciao da Pierluigi, associamo queste cose. Ma ciao dal trombetta, vieni qua Ricci, vieni in mezzo a noi. Grazie. Fantastica musicata. Tu doppio V, triplo S, triple X. Non parlo di CGI oggi, non parleremo di altrimenti non si capirebbe. CGI non c'era ancora, altrimenti non si capirebbe nulla, quindi assolutamente. Vai. No, scusa, sono di Roma dove le posso comprare le t-shirt che indossate in trasmissione del trio trombetta, ho letto, lasciate perdere. Stai male. Hai fatto delle magliette tu? Sì, sapessi, non solo magliette, anche gadget un po' più... Compenso, ciao Torsi, vorrei sapere se siete normali. Continuate così però. Non mi sembra proprio. Credo proprio di no. Mandatevelo voi se ci state guardando. Ciao maniaci, siete tutti pazzi. Tutti, Ma lo facciamo parlare quest'uomo? Ecco, oggi non voglio parlare. Non leggiamo i messaggi per colpa del trombetta, Noi siamo qua che pendiamo dalle tue labbra, che sbavano e ci fanno un po' schifo. Però ci abbiamo l'ombrello. No, sono contento perché finalmente, grazie a questa edizione che è riuscita, abbiamo fatto vedere già la puntata precedente. Quante volte abbiamo parlato nella tua storia qua a Maniacs di Arboid? Ma tantissime volte. Infatti sono contento che possiamo far vedere qualche cosa. Poi edizione italiana, rimasterizzata, audio italiano 5.1, insomma. C'è anche un trailer del prossimamente la trilogia di 5.1 è una media un po' bassina però, è insufficiente. Però abbiamo preso un mono. Perché si sente meglio. Il Dual Mono si sente molto meno del 5.1, molto meglio. Che dire, è un film, penso sia, a mio avviso, il film migliore di John Woo, insomma, un capolavoro di John Woo, 123 minuti, la sparatoria più lunga della storia del cinema. Ma tu stai 52, vabbè, ma 50, no, questo è un botta e risposta, ero in mezzo a sto fuoco, mi sta bene. Io mi sono visto di 52 qua minuti, con i 52 popcorn minuti e guardo. di visionarietà ballistica. Questa non ci arrivavo. Aspetta, Mauro, che ti devo dire, Mauro? riprendo l'indirizzo email di quello là e formo un partito antitrombetta. Sei troppo indietro, No, con lui è troppo avanti. Ho detto, forse non si è capito, ho detto visionarietà ballistica. Visionarietà ballistica, no, perché non si fosse capito talvolta. Mi hai ridondato le sinapsi. Partiamo col trailer, che parla da solo. Il primo trailer. capisco. Abbiamo preso un Americano. trailer americano che dice cosa?
scusami, ecco, parlando di John Woo, adesso guardami che movimento di camera che è andato a fare Mamma Chicco. mia, ragazzi. Alta scuola. Si vede che è Alto dopo scuola questo. Si vede che sei uno che ha fatto le emorroidi su una sedia dietro la telecamera, si vede che hai lavorato duro. No, non mi dirà niente. Fermo te le tue ragazzi, stai fermo, Poi andiamo in nero. Poi ti sloghi l'altra caviglia, non ti preoccupare. Eccolo. Arboi. Sì. Com'è? Ma che È pura poesia, poesia allo stato puro. Le pura immagini poesia, parlano è da sole. poesia allo stato puro. Come Definirlo poetico sarebbe riduttivo. sarebbe riduttivo, come hai detto anche voi prima, cadevano desutilizzato. come foglie questi uomini. Ma Mauro, cosa è importante? Dai rami, La cosa importante per un film è bello, anche quando lo si vede senza l'audio. L'ombrello. Tu lo capisci anche senza audio il Beh, film, certo. vuol dire che è un film che vale. Aggiungi E allora pam, tu vedi. pam, bum, bum. E guadagna, cioè, È vero, vabbè, questo storia è originale di adesso non potete dire questo, non lo dite perché sono lo contrario a diciamo, queste cose. noi non lo diciamo. Se dici questo non capisci nulla, quindi Non cioè, lo vedi un po' che diciamo, devi mi ha fare. dato pure del Allora, coglione. storia originale, Ma no, sei un eroe. storia originale. Permettimi che nello storyboard c'erano solo proiettili, per cui dai. No, la storia originale di John Woo, Barry Wong ha Lo scritto lo storyboard lo potevo screenplay. fare pure io, dai. Allora no raga, questo qua è un modo commerciale di vendere John Woo, ma è normale, cioè altrimenti cosa fai? Gli fai vedere il pezzo dei moralismi e cose varie? No, perché in America non vende, nel mondo non vende. Sam Raimi che ha detto. Sam Raimi ha detto che praticamente John Woo è quello che è all'azione. Hitchcock. Come ha detto Sam Raimi? Cos'è che ha detto? Cioè all'azione ciò che Hitchcock era per la suspense. Questo sta questo, come questo sta quest'altro. Quindi Esatto. John Woo sta all'azione come Hitchcock stava alla suspense, capito? Questo è il concetto che ha detto E quello che espresso- Rocco Siffredi espresso sta al Sam fondo, Raimi. insomma, Cioè se X stessa sta al cosa, centro fai l'esterno per l'esterno, diviso Perfetto, quell'altro misuri centrale. al centrale e trovi il risultato. Questo è Esatto. praticamente no, vabbè, ovviamente che bisogna dire, questo qui è il Io film, non so penso cosa abbiano capito da casa, però insomma. penso Devono insomma il più correre ad spettacolare. acquistarlo. Sì, di John Woo anche perché comunque stava rimasto Andate da È stato- Mau. No, perché questa è versione integrale, rimasterizzata, è il 4x4 negativo quindi. pulitissimo. Questo qua, questa è No, tasca- 5 più. C'è pure quel bel entra in cupone, tasca, secondo me se lo zicca proprio. entra in tasca perfetto, entra in tasca perfetto. Totti in questo. Arboni. Ma hai detto che hai preso un altro spezzone? Vogliamo andare? Gaglioffo. Ci andiamo Andiamo a altro direttamente. spezzone, va, Andiamo, va. vai. Qui si parla molto, qui si parla. Anch'io ho ucciso un poliziotto in quella dannata casa del tè. Lo so, me l'ha detto Punk. Ma ho saputo dopo che era un agente. Come l'hai presa? Molto peggio di te. Era un agente in incognito. Già. Merda! Salvatevi bambini! Ma Guarda, la cosa- allora, se volete commentiamo. A parte le parole sicuramente pregne di significato, Ma la non parte c'è che ho un vetro apprezzato di sano. più è la controfigura che dal coso, dal tubo, prima di cascare, guarda bene sotto dove casca. Ma non Un c'è- genio- non un c'è un genio vetro del che mare. rimanga Tu intatto, vuoi essere critico, vuoi fare apposta, No. vuoi essere troppo critico, ma Ma io ti devo Vabbè, stuzzicare un lo pochino. puoi essere, lo puoi essere. quelli Questa è la morti che potenza. si spostano per far passare la telecamera. Vogliamo Allora, pagare. allora, quella sono Come cosiddette quella granata che non uccide esiste, neanche. esiste il cosiddetto personaggio dell'action choreographer che deve fare questo. Quindi c'è, è un balletto, è un bullet ballet. Action choreographer. Philip Kwok, ricordiamo scusa, Philip Kwok è stato l'action choreographer di Hard Boiled. Philip Kwok che praticamente faceva parte dei Five Deadly Venoms, è cresciuto con i Shaw Brothers, faceva parte
insomma, della vecchia scuola degli Shaw Brothers, Chang Che, tantissime, e poi ha anche coreografato, insomma, Il Patto dei Lupi, Sam Ray, adesso sta facendo altro. Doveva essere il coreografo di Senza Tregua, il primo film americano di John Woo, però i sindacati americani fecero molti problemi perché volevano lavorare, ovviamente, e hanno messo action choreographers, insomma, italiani. Abbiamo detto che questo Pubblicità, film è del Hard Boiled, 90. 92, l'ultimo film hongkongese di John Woo, poi John Woo nel 93 va in America con Senza Tregua, Van Damme, insomma, il resto è storia. 12 anni di storia. Storia. Noi 12 anni Bellissimo di questo pubblicità. Hard Boiled, l'apoteosi di John Woo. Che a 12 anni Trombetta di non pubblicità. piace Arturo. 12 anni. Bellissimo, 12. bellissimo. Don't take my coat.